macedonia prugne secche i nostri cuori o come quelle bacche dilaniate dentro la loro stessa grappa ad esistere arachidi sotto vuoto spinto i grumi del nostro cervello o come la buccia d'arancia quando la strizzi negli occhi di qualcuno grappoli d'uva sul piatto e i moscerini le nostre mani o come pungiglioni d'ananas perfettamente affettati dentro un barattolo di latta nocciolo di ciliegie il nostro ombelico o come il desiderio di slegarlo e conficcare il dito nella marmellata non ho mai assaggiato il mango nocciolo di ciliegie il nostro ombelico